Magica Morena, sei la Magica Morena? Tutti mi dicono la Magica Morena e sarei tu la Magica Morena Sempre Io so che brioche a palla e ciambelle zuccherate come se non ci fosse un domani Assolutamente sì, viene il zuccherino malissimo, tutti i grassi li vogliamo Però felici, con sorrisoni che vanno via mentre mangiano la brioche Tu sporchi di zucchero anche Ti danno la mano poi, attaccaticia No, no, levito, sicuramente levito Però è divertente, no? Però via, brioche a palla, c'è la soddisfazione anche vederli La soddisfazione del primo mattino, top Il cappuccio lo fai tu però? Sempre, questo è un bravissimo Cappionessa? Lo faccio provare dai Abbiamo parlato con Morena Dove siamo? In Baraltini, via Carducci Fantastico, grande Morena, grazie, grazie